to see inside my head. All my choices. Per Yngwie Olin, meglio conosciuto con il nome d'arte Dead, è una figura leggendaria per gli appassionati di metal estremo, e in particolare del black metal. Cantante della band svedese Morbid e successivamente della rinomata band norvegese Mayhem, Dead, con il suo stile vocale crudo e inquietante, insieme alla sua presenza scenica macabra e provocatoria, ha contribuito a definire l'estetica e l'attitudine del genere. Filmer du? Nei. Jo. Pelle nacque il 16 gennaio 1969 a Västerhaninge, in Svezia. Durante la scuola media venne subito emarginato, poiché non riusciva a integrarsi nei rigidi schemi sociali di quel periodo. Intorno ai 13-14 anni fu vittima di una violenta aggressione da parte di alcuni coetanei che lo picchiarono così brutalmente da causargli la rottura della milza. Trasportato d'urgenza in ospedale, si scoprì che il suo cuore aveva smesso di battere, ma venne rianimato in tempo. Inizialmente Pelle raccontò al padre di essere caduto sul ghiaccio, ma la bugia non durò a lungo. Questa esperienza di morte temporanea lo colpì profondamente, facendogli sviluppare un forte interesse per argomenti esoterici come il viaggio astrale e le esperienze extracorporee. L'evento in questione influenzò anche la scelta del nome d'arte Dead nella sua breve carriera musicale, un nome che incarnava la sua crescente ossessione per la morte e per il mondo ultraterreno. In una lettera indirizzata al suo amico di penna Nick Curry, conosciuto nella scena grazie alla sua fanzine italiana Metal Destruction, Dead condivise la sua esperienza di morte apparente. Raccontò di come, a causa di emorragie interne non rilevate, svanì in uno stato di incoscienza, trovandosi tecnicamente morto. Durante quel momento critico, descrisse una visione avvolta in un colore blu trasparente, che gli permetteva di percepire l'ambiente in modo surreale e distaccato. Poco dopo, fu circondato da una luce bianca e intensa, che emanava calore e luminosità. Dead spiegò come quell'esperienza lo avesse profondamente colpito, spingendolo a riflettere sul significato di ciò che aveva vissuto. Successivamente, un'amica esperta in pratiche magiche e conoscenze soprannaturali, gli rivelò che il blu rappresentava il primo piano nell'astrale, mentre la luce bianca simboleggiava il regno oltre la vita. Questa conversazione lo portò a credere di aver attraversato vari livelli dell'esistenza, giungendo fino a quello che è considerato il mondo dei morti. La sua passione per l'heavy metal emerse in quel periodo, influenzata da band come Merciful Fate, Sodom, Kiss, Venom, Sarcofago, AC/DC e Black Sabbath. Acquistò anche una chitarra, che mise da parte quasi subito, e come raccontò lui stesso in un'intervista, in una delle sue prime band avrebbe dovuto suonare il basso, ma alla fine non se ne fece nulla, e scelse di intraprendere il ruolo di frontman. La sua prima band furono gli All in Metal, successivamente Pelle si unì agli Armageddon, composti da John Hagstrom, noto come Gehenna, e Sandro Kajander. Nel 1985, gli Armageddon si evolsero negli Scapegoat, ma Kajander lasciò il gruppo poco dopo, e nell'86 la band cambiò definitivamente il nome in Morbid. I Morbid furono inizialmente fondati da Pelle e dal bassista Slitor, il quale però non prese mai parte attivamente alla band. In seguito entrarono John Hagstrom e TG proveniente dalla band punk The Sun alle chitarre e Lars Goran Petrov alla batteria. Successivamente, con l'abbandono di TG, si unì alla band il chitarrista Uffe Cederlund. In quel periodo, la scena death metal svedese stava vivendo un'intensa ascesa, caratterizzata dalla formazione di band come Treblinka, che in seguito assunse il nome di Tiamat, e altre come Dismember, Merciless, Grave e Grotesque. Questi gruppi, insieme ad altri, iniziarono a riempire le fanzine di interviste e recensioni e a diffondere una serie di demo tape attraverso il tape trading, amplificando così la loro visibilità e il loro impatto nel panorama musicale underground. I Morbid di Pelle non furono da meno e iniziarono a farsi notare nella scena svedese, soprattutto per le loro performance dal vivo. Dead cominciò a utilizzare il corpse paint e a ideare sempre più eccentriche trovate per sorprendere il pubblico, arrivando persino a esibirsi su un palco con una bara fornita dal padre di Cederlund e a proporre alla band di suonare indossando maschere a gas.
Di grande supporto per la scena death metal svedese fu anche il negozio di dischi Heavy Sound di Stoccolma, che diventò in quel periodo un vero e proprio fulcro culturale. I proprietari, infatti, offrivano alle giovani band la possibilità di promuovere i loro demo tape e fanzine, oltre a pubblicare annunci per la ricerca di musicisti e di concerti, facilitando il contatto con altri appassionati del genere. Questo spazio contribuì in modo significativo alla crescita e alla diffusione del death metal svedese. Nel maggio del 1987, il negozio organizzò un evento speciale con i Bathory per celebrare l'uscita del loro iconico album Under the Sign of the Black Mark. Tra i fan presenti c'era anche Pelle, che all'epoca considerava Quorthon mente e anima dei Bathory, il suo idolo principale. Nelle riprese girate durante l'evento si può vedere e sentire Pelle mentre chiede un autografo a Quorthon presentandosi come Dead. Nonostante l'autografo e una foto scattata insieme ai Bathory, Pelle uscì dall'incontro con Quorthon profondamente deluso, sostenendo di aver percepito un atteggiamento da rockstar nel leader della band svedese. Curiosamente, Quorthon non fece mai menzione del loro incontro, neppure quando discusse dell'evento, e in diverse occasioni, quando gli venne chiesto direttamente, negò persino di averlo incontrato. Nel dicembre dello stesso anno, poi, tra il 5 e il 6 del mese, i Morbid, su consiglio di un membro della band Mephisto, entrarono nei Thunderlord Studios per registrare il loro primo demo tape intitolato December Moon, oggi considerato un autentico oggetto di culto tra i collezionisti del genere. Il demo, registrato in sole 16 ore e della durata di circa 20 minuti e composto da 4 canzoni, lasciò un segno indelebile sulla scena musicale svedese. Pur mostrando chiare influenze del death metal americano, fu il thrash metal tedesco a definire il carattere distintivo del progetto. La voce di Dead, in particolare, si distingue per il suo forte richiamo al black metal. All'inizio della traccia, Wings of Funeral, è presente un estratto dal film horror del 1981 The Evil Dead, mentre un campionamento dal programma televisivo per bambini svedese, Tratsan och Banarne, apre il brano My Dark Subconscious. La prima edizione venne copiata da Pelle su cassette Sony da 46 minuti, con una tiratura di circa 25 copie. Successivamente il demo venne distribuito su varie cassette. Quella però, oltre ad alcune registrazioni di prove e di concerti al Kierkegaarden e allo storico Ultrahuset di Stoccolma, quest'ultimo centro sociale frequentato principalmente da ragazzi della scena punk, ma che vide anche l'esibizione di alcune band emergenti del death metal svedese, fu anche l'unica registrazione ufficiale di Dead con i Morbid. Va anche ricordato che dopo lo scioglimento dei Morbid, Petrov e Cederlund si unirono alla band death metal svedese Nihilist, formata dal batterista Nicke Andersson e dal chitarrista Alex Helid, dove Petrov assunse il ruolo di cantante. La band poi si sciolse nel 1989 quando il bassista Johnny Hedlund lasciò per formare gli Unleashed, e i membri rimanenti fondarono gli Entombed, ancora oggi una delle band più iconiche del panorama death metal. Pelle fece un'apparizione anche in un video della band Candlemass, diretto da Jonas Åkerlund, futuro regista di fama internazionale. Åkerlund, noto per aver lavorato con artisti come Coldplay, Madonna, Ozzy Osbourne, Rammstein, Metallica, Lady Gaga e molti altri, è anche il regista di Lords of Chaos, un film che esplora la controversa scena black metal scandinava. Curiosamente, Åkerlund suonò anche la batteria per i Bathory dal 1983 al 1984, prima di intraprendere la sua carriera di regista. C'è da ricordare che in quegli anni la fitta corrispondenza di lettere tra band, musicisti e appassionati di musica era un elemento fondamentale per la crescita e la diffusione della scena underground. Senza l'aiuto dei social media o delle piattaforme digitali che oggi rendono la comunicazione immediata, artisti e fan utilizzavano il servizio postale per scambiarsi demo tape, riviste, informazioni e, ovviamente, lunghe lettere scritte a mano. Questo tipo di comunicazione non solo creava legami stretti tra i membri della comunità, ma permetteva anche la condivisione di idee, influenze musicali e racconti personali, che spesso aiutavano a consolidare l'identità della scena.
Per molti musicisti e fan dell'epoca, ricevere una lettera da una band o da un altro fan significava entrare a far parte di una rete esclusiva e appassionata, che non solo alimentava il culto di queste sottoculture, ma favoriva anche collaborazioni e contatti tra band che altrimenti non avrebbero avuto modo di incontrarsi. E fu proprio attraverso queste fitte corrispondenze che Pelle entrò in contatto con due figure centrali della scena black metal norvegese: Metalion, gestore della celebre fanzine Slayer, ed Euronymous, chitarrista e leader dei Mayhem, una band già ampiamente riconosciuta nel circuito underground. Questi scambi epistolari non solo avviarono una collaborazione destinata a esercitare una profonda influenza sulla storia del black metal, ma segnarono anche l'inizio di una serie di eventi che avrebbero drammaticamente rivoluzionato l'intera scena musicale. Di lì a poco, Pelle si trasferì in Norvegia per entrare nella band di Euronymous, i Mayhem, inaugurando un capitolo cruciale e drammatico della sua vita e della storia del black metal, un capitolo che avrebbe lasciato un'impronta indelebile nel panorama della musica underground.